Il legno brucia in Veneto e la recessione non lascia scampo al settore dell'arredo. Negli ultimi 4 anni sono 12.500 i posti di lavoro persi, quasi 500 le procedure di crisi aperte, 36 milioni le ore di cassa integrazione autorizzate, 1.000 le imprese chiuse. Alla fine del 2012 le aziende del mobile sono rimaste 8.600, con un calo medio del 10% rispetto al 2011, numeri che nel quartiere del Piave, un tempo il distretto d'Italia, raggiungono dimensioni ancora più allarmanti. Attorno a Pieve di Soligo, dall'inizio di questa pesante congiuntura, è scomparsa un'impresa su 4. Ogni giorno ci sono aziende, c'è almeno un'azienda che chiude, e la cosa più drammatica è che i lavoratori stessi la mattina non sanno mai se i cancelli li trovano aperti e chiusi. Le persone sono sempre più in crisi, hanno sempre meno risorse e sono sempre di più i lavoratori che rimangono a casa dal lavoro e non hanno più nessun sussidio. Se n'è parlato a Villa Brandolini di Solighetto, alla mobilitazione che la Filca CISL ha voluto chiamare Fondati sul Lavoro, con l'obiettivo appunto di fondare un'intesa regionale solidale fatta di regole, fiducia, legalità. Se c'è una rete di intervento composta da diversi professionisti di diverse specializzazioni che possono aiutare le persone, allora possiamo dare una risposta che vada oltre l'ascolto e l'intercettare i problemi, ma andare a risolvere il problema a monte. Sindacato e sindaci hanno così stretto un patto per la gestione dell'emergenza economica, ma anche delle ricadute sociali. 5 i punti in agenda: allentare il patto di stabilità, ridurre il carico fiscale, promuovere l'edilizia sociale, premiare le imprese serie, istituire un fondo di solidarietà. Nel frattempo proseguirà il programma di riqualificazione professionale che finora ha coinvolto 500 lavoratori dell'area. Molti dei quali hanno anche trovato un'occupazione. Tanto per fare un esempio, un mulettista è diventato un pasticcere, un'operaia adesso vende le sue opere sul web.